Rinda vita tua, hai visto tanta guaia, eppure si sono stata assai, tu non ti sei arrenduto mai. Nei superati certi che pensava, stavolta non ce la faccio, ma poi, facendoti coraggio, alla fine hai vinciuto tu. Con te la vita è stata assai cattiva, t'ha colpito, maltrattata, accisa e umiliata. Ma pure se sei stata troppo sfortunata, non ti sei arrenduta e non ti sei cagnata. Hai sofferto, hai assammata, ma hai incassata, hai supportata, e quante volte una ferita t'abbruciava e tu hai agnuto. Certe volte ti sentute troppo scamazzate, perché la vita e il destino t'hanno troppo maltrattato. Ma tu, senza l'aiuto mai di nessuno, ne sei asciutta e sei rinata. Mentre il mondo non ti pensava, tu chiagnivi, ma lottavi. E che a forza in un leone ti metteva che ha ragione. Quanta gente fortunata tu guardava e non capiva. Quanta gente si domandava che la forza dove veniva. E tu, profondamente donna, siccome era una mamma, per figlia e per famiglia, hai voluto sempre un meglio. Qualsiasi discussione l'evitava e non parlava. E se subiva qualche torto, o nascondeva e tognuttiva. Rinda a casa tua, tutti i figli tuoi t'erano avere felice, e se pure stiva in croce, non l'avevano a sapere. Mo che si è arrivato a una certa età, quella che è stata, a nessuno fai pietà. I figli si sono sposati, si sono sistemati, e allora tu ti guardi, sei contento, ma ogni fotografia è una malinconia. Quando erano piccerilla, perché l'anciulilla, pure cose brutte, erano i più belle. Ma stanno lontano, e si pensa a loro, pure se la faccia è appesa e l'occhio tuoi son busi, so ancora un motivo per continuare a reagire. Sì, perché senza i figli tuoi, che sta vita tua oggi è diventata ancora più difficile. Ma pure se la lontananza è una grande sofferenza, può bene che allora tu combatti ancora, perché con bene o male i figli e poi i nipoti sono piezze di cuore.